Buongiorno e buon martedì 19 gennaio. Benvenuti, ben ritrovati alla nostra rassegna stampa sulle frequenze di Radio Piave in blu e per chi ci segue su Facebook, su YouTube, sui social, insomma sui canali dell'Amico del Popolo. Noi giornalisti dell'Amico del Popolo siamo qui anche oggi a farvi compagnia. Oggi tocca a me, Luigi Guglielmi. Allora, vediamo subito i titoli dei quotidiani locali che si occupano anche e soprattutto della provincia di Belluno. Partiamo dal Gazzettino. Nell'edizione nazionale il titolo apre sulle vicende del governo. Conte, il giorno del giudizio, l'appello ai volenterosi, passa la fiducia alla Camera, 321 voti, 259 no. Italia, il partito di Renzi, Italia Viva astenuta, ma oggi al Senato il governo rischia, serve maggioranza ampia, il PD, la strada è strettissima. Questo per riassumere qual è la situazione, e noi diciamo una parola una in più. Sapete che alla Camera la maggioranza attuale 5 Stelle PD ha dei numeri abbastanza larghi. Al Senato molto probabilmente non riuscirà ad ottenere la maggioranza assoluta. Questo che cosa vuol dire? Che, come è già successo una trentina di volte nella storia della nostra Repubblica, il governo potrebbe cercare di arrivare ad una maggioranza relativa, cioè chi c'è in Senato oggi, e basta prevalere di un voto su chi vota contrario. Quindi al di là dei numeri che consentirebbero una maggioranza assoluta, una maggioranza relativa potrebbe essere considerata sufficiente per mandare avanti questo governo Conte 2 senza nemmeno bisogno delle dimissioni, senza nemmeno bisogno di ulteriori verifiche, senza avviare un governo Conte 3. Questa è la situazione. Per quanto riguarda il Covid, in prima pagina del Gazzettino Nazionale, Veneto, meno di 1000 casi, nuovi casi si intende, non succedeva da ottobre, quindi questa è senz'altro un'ottima notizia. Insomma, significa che gli sforzi che stiamo facendo generano dei miglioramenti, e la prima notizia, insomma, che compare è quella di questo calo dei nuovi casi. Però purtroppo ci sono ancora 94 morti per Covid, quasi 100 morti nel Veneto, che sono tantissimi. In Veneto la situazione pare in netto miglioramento, calano contagi e ricoveri, purtroppo però non i decessi, che sono 94. Abbiamo sempre detto, i decessi arrivano dopo, prima c'è il contagio, si sviluppa la malattia grave e poi si muore. Quindi i morti di oggi purtroppo sono la fotografia di quello che era il contagio magari 2 o 3 settimane fa. Oggi il contagio è ridotto, quindi dobbiamo aspettarci che tra 2 o 3 settimane cali il numero dei morti. Si registrano posti letto che si liberano nelle terapie intensive, per non dire dei contagi, dai 3.000 nuovi casi che si registravano all'inizio del mese agli 849 di domenica scorsa. Ne stiamo uscendo? Avverto un clima di esultazione per questi dati in calo, frena il governatore Zaia, ma io e l'assessore alla sanità abbiamo una grande preoccupazione, perché il Covid ci ha abituato a cambiamenti repentini. Ma insomma, sono cambiamenti repentini, si sa che le fluttuazioni giorno per giorno ci sono, quindi non è da prendere per buono il dato di oggi come una tendenza. La tendenza si sviluppa su più giorni, vedremo nei prossimi giorni se c'è questo calo. Per esempio, in provincia di Belluno, purtroppo, ieri c'è stato un nuovo aumento di positivi, ci sono stati 2 morti, c'è stato un incremento dei ricoveri in terapia intensiva. Questo cosa significa? Che l'altro ieri il virus è diventato più cattivo? Ma no, ci sono delle fluttuazioni. Speriamo di non star pagando ancora, di non dover ancora pagare quello che è stato fatto durante le feste, ecco perché purtroppo lì ci sono state commesse delle leggerezze di sicuro, insomma, ma non si può guardare di sicuro il dato migliore di un giorno o peggiore di un giorno per ricavarne una tendenza. Osserviamo. L'allarme Pfizer, la casa produttrice del vaccino a cui tutti abbiamo appeso le nostre speranze, no? Visto in generale, insomma, a parte i Novax, a parte i contestatori, a parte quelli che anche in provincia di Belluno hanno rifiutato il vaccino, si sa che la strada maestra è quella, come è stata sempre in tutte le grandi malattie. Nuova beffa, slitta la consegna di altre 220.000 dosi. Vedrete anche sul titolo del Corriere delle Alpi, titolone del
del Corriere delle Alpi, il problema numero uno diventa questo, cioè non si può più fare, non si riesce più a fare i vaccini finché non arrivano altre dosi o finché non arriva il nuovo vaccino. Ieri c'è stato un comunicato molto duro da parte della regione, ma anche molto speranzoso nei confronti dei progressi che fanno le autorizzazioni sul vaccino AstraZeneca, che tra l'altro è molto più facilmente gestibile, potrà essere tenuto in frigorifero normale da ogni medico di base e quindi anche dal medico di base si potrà fare un vaccino sicuro, molto più facile da fare. Ecco, e le autorizzazioni dovrebbero arrivare a fine mese, ormai mancano pochi giorni. Nuovo pasticcio, dice il Gazzettino, della Pfizer. Pensate questi nomi di queste ditte che magari non conoscevamo o conoscevano soprattutto gli addetti ai lavori, sono diventati hanno accresciuto la loro fama in un modo incredibile. Adesso Pfizer rischia di vederla crollare la propria fama per questo pasticcio enorme della mancata consegna rispetto alle promesse, con i dubbi che i vaccini siano andati a finire altrove, perché questo è quello che si teme, no? Nuovo pasticcio della Pfizer, che dopo aver tagliato il 29% del 29% le consegne dei vaccini, cioè un vaccino su 3 in meno, e dopo essersi impegnata al ripristino delle forniture promesse in una settimana, ha di nuovo annunciato che ridurrà le dosi inviate. La consegna di 241.000 slitta di un giorno. Ieri giravano i grafici sulla riduzione, il quantitativo, quanto pesa la riduzione. Nel Veneto pesa nella misura circa del 50% di dosi in meno. Quindi non è che stiamo parlando di 2 o 3 dosi. Poi c'è un caso a livello nazionale, sapete che l'assessore alla sanità della Lombardia è stato sostituito dalla ben nota Letizia Moratti, che era stata anche ministro, sindaco di Milano, eccetera. Beh, insomma, se n'è uscita con una cosa che forse abbiamo capito male, però insomma, diciamo che i lombardi in questo periodo le stanno facendo tutte per farsi amare dagli italiani. Il caso Moratti, virgolettato, vaccini, la ripartizione avvenga in base al PIL delle regioni, contributo che le regioni danno al PIL, mobilità, densità abitativa e zone più colpite dal virus, 4 criteri. Il primo, contributo che le regioni danno al PIL. Al PIL. Sono questi i 4 parametri che il neo assessore della regione Lombardia, Letizia Moratti, avrebbe chiesto di tenere in considerazione per la ripartizione dei vaccini. Quando un giornale ci mette il condizionale vuol dire che la cosa sembra così grossa ma non si è sicuri, quindi insomma la notizia circola, ma merita ancora una ulteriore verifica. Però fatto sta che le indiscrezioni dicono questo, che la Moratti avrebbe scritto ad Arcuri, che è il gestore dell'emergenza nazionale, no? Il commissario incaricato di gestire l'emergenza, chiedendogli di avere più dosi per la Lombardia a scapito di altre regioni. Perché la Lombardia corre di più, se la Lombardia sta bene tutta l'Italia, quindi è meglio che destiniamo i primi vaccini alla Lombardia. Capite bene che la cosa insomma è quantomeno discutibile. Continua il caso Donathan, che alla radio è stata richiesta di cantare Faccetta Nera. Lei si è ben prestata e siccome la sua appartenenza politica la colloca in quell'area che comunque ha bisogno di prendere delle distanze in modo adeguato dal fascismo, dagli aspetti più bui di quel lungo periodo che ha condizionato la storia italiana e le vite di moltissime persone, l'ultimatum della Lega: Donathan si scusi o voteremo la mozione. Dipende tutto da lei. La Lega non assolve a priori Elena Donathan, l'assessore regionale veneto che alla radio ha cantato Faccetta Nera e che oggi sarà, virgolette, processata in Consiglio regionale, in una seduta che per la prima volta in 50 anni di storia vedrà mettere ai voti una mozione di riserve. Dipende da quello che l'assessore Donathan dirà. Ci aspettiamo molto dal suo discorso, è tutto nelle sue mani, dice Alberto Villanova, il coordinatore dell'intergruppo Lega Zaia Presidente, Lega e Gruppo Misto. Quindi insomma una vicenda che ha del positivo, perché significa insomma che rispetto a a un certo passato, insomma, anche all'interno della coalizione di centrodestra con la Lega leader, insomma, certe cose si ritiene opportuno che vengano censurate. Veneto, nessuna sanzione a chi si ravvede, no,
della consulta, ma insomma qui andiamo sul tecnico, non avremo tempo di approfondire. La foto di prima pagina del Gazzettino riguarda una vicenda accaduta a Padova, dove una bombola di gas fa esplodere la casa, sono morti marito e moglie all'interno della loro villa che ha preso fuoco, è successo in provincia di Padova. Purtroppo insomma sono brutte notizie che riguardano la nostra regione. Noi andiamo avanti velocemente in cerca di quelle tra le notizie che riguardano, che ci interessano di più a livello di provincia, perché questa rassegna è fatta così vuole essere una rassegna che ci mostra soprattutto i fatti con ricadute su Belluno, sulla nostra provincia. Andiamo avanti, saltiamo quindi le pagine relative alla crisi di governo e raggiungiamo la pagina 6 che riguarda appunto l'emergenza nord-est con il coronavirus, vaccini, l'appello di Zaia, distribuzione solidale delle dosi tra le regioni. Vedete che è incredibile. Ancora una volta Zaia, che è della Lega, stesso colore di governo della Lombardia, afferma l'opposto di quello che i suoi colleghi e confinanti lombardi annunciano, e cioè mentre la Moratti chiede una distribuzione dei pochi vaccini che ci sono a vantaggio della Lombardia, perché la Lombardia deve trascinare il resto dell'Italia, Zaia invece chiede una distribuzione solidale delle dosi tra le regioni, che è una richiesta ben diversa, insomma, cioè chi ne ha di più provveda anche là dove ci sono i problemi. Al Veneto, con Friuli, Emilia e Trentino, le forniture risultano dimezzate, come vi dicevo prima, no? 50%. Intervenga lo Stato, già somministrato il 68% delle fiale, la media nazionale non raggiunge il 10%. Nella foto vediamo i simpatici occhi della prima vaccinata d'Italia, l'infermiera romana Claudia, ricordiamo che era stata oggetto di attacchi incredibili sui social proprio perché aveva mostrato il proprio volto, insomma, durante la prima dose di vaccino. No? La pagina successiva ci interessa molto perché appunto ci dà le buone notizie che da tantissimo tempo attendiamo, e cioè i contagi giù. Meno di 1000 non succedeva da ottobre. Crollano le infezioni, calano i ricoveri, ma il governatore noi non esultiamo. Pesante invece il dato dei decessi, 94. Ieri solo 19.795 test, è l'effetto del weekend, quindi oggi ci si aspetta che salgano. Su questo diciamo una cosa, perché ne abbiamo scritto sull'Amico del Popolo e abbiamo visto online e abbiamo visto che c'è un grande interesse da parte vostra. Il Veneto, come dicevamo, ha un RT, cioè un indice di riproduzione del virus nel tempo basso, perché è sotto l'1, e l'1 è il valore che determina il passaggio in area arancio, 1,25 è quello che determina il passaggio in area rossa. La Lombardia è 1,39 mi pare, quindi molto sopra 1,25, per cui è scattata automaticamente la zona rossa. Il Veneto a meno di 1 doveva essere in zona gialla. Perché finisce in arancio? Finisce in arancio perché ha un altro indicatore però pesante, che è il numero dei nuovi positivi sui 100.000 abitanti in una settimana. Bene, gli esperti sanitari ritengono che quel numero non dovrebbe superare la soglia di 50, non dovrebbero esserci più di 50 nuovi positivi ogni 100 abitanti. 100.000 abitanti, no? Bene, il Veneto ieri abbiamo dato una sbirciata ai numeri della regione, in un giorno, logico, un giorno non fa tendenza, ma si aggiunge alla tendenza positiva, molto buona, della settimana scorsa. Il Veneto ieri ha segnato solo 20, che vuol dire che in una settimana potremmo andare un po' sopra il 100, ma non sono i 240 della scorsa, non sono i 400 di 2 settimane fa, quindi siamo nettamente in calo e nettamente in fase di avvicinamento verso quella area bianca
che è l'altro parametro, cioè sotto 1 di RT e sotto 50 come soglia di nuovi positivi si finirebbe in area bianca dove può riaprire tutto sostanzialmente. Allora il traguardo non è domani, ma non è neanche così lontano, per cui credo che sia giusto rivolgere un appello a tutti noi a tenere duro e a cercare di andare avanti con le misure di sicurezza, perché qui, senza ancora vedere probabilmente l'effetto del vaccino, stiamo riuscendo ad abbattere in modo significativo il numero di nuovi contagi, e questo, come vi dicevo, diventa un criterio fondamentale per ottenere una maggiore libertà entro poco tempo, insomma, ecco, quindi impegniamoci perché ne vale la pena. Pfizer, un altro pasticcio con i vaccini, slitta l'invio di 240.000 dosi e abbiamo detto la circolare ai prefetti. Le seconde case restano un mistero. Ecco, ieri ne parlavamo in riunione di redazione all'Amico del Popolo, ma è possibile che non si riesca in un decreto che viene soppesato in 1000 modi a dire una parola chiara sulle seconde case? Non è chiaro, dice il sottotitolo, se immobili affittati per breve tempo o multiproprietà possano essere raggiunti anche passando da una zona rossa a una zona gialla. Allora, nel guardare la bozza del Corriere del DPCM, il Corriere della Sera l'altro giorno, era una rassegna che ho fatto io, aveva dato per certo che le case anche all'interno della propria regione non erano raggiungibili, perché si poteva andare in seconda casa solo se all'interno del comune. Poi è uscito il DPCM che ha tolto la frasetta che c'era a Natale che vietava l'accesso alle seconde case, di fatto lo limitava molto, e quindi il fatto che l'abbia tolta è stato interpretato, e dopo nelle domande del Ministero si è dato ragione a questo, è stato interpretato come un'apertura, cioè case raggiungibili anche fuori dalla regione, però la formulazione è veramente nebulosa, non si capisce, ci voleva poco insomma essere chiari su questo. Adesso c'è una circolare ai prefetti, ma appunto il titolo del Gazzettino dice che resta un mistero la possibilità di accedere alle seconde case. È una cosa che in provincia di Belluno ha il suo peso, perché in provincia di Belluno molta gente risiede a Fondovalle, Belluno, Feltre, Sedico, nei grossi paesi di fondovalle, Ponte nelle Alpi, ma hanno magari origini nell'alta parte della provincia dove le case sono le case dei nonni, e la gente è abituata a raggiungere per trovare lì magari un momento di svago e di relax, o magari per mettere a posto cose. Ecco, in caso di necessità comunque si possono aggiungere, però non è chiaro, insomma, non è stato scritto in modo chiaro che cosa si può fare e che cosa no. Allora andiamo avanti, il caso Donazzan, la Lega pretende le scuse in aula. Ecco, se non avevate presente chi è Elena Donazzan, c'è la foto in grande sul Gazzettino, ma noi la conosciamo bene anche perché Elena Donazzan ha seguito da vicinissimo nel suo ruolo di assessore come si dice, la vicenda della CC di Mel, quindi tante volte l'abbiamo vista in provincia per questo motivo. Noi andiamo avanti, c'è la foto dei due coniugi che purtroppo sono morti a Padova. Chi vuole vedere, chi ci ascolta in radio, gli amici, tanti amici che ci ascoltano in radio, sappiamo che molti ascoltano in macchina questa rassegna, magari mentre si spostano per andare al lavoro. Ecco, a tutti voi diciamo che se come al solito volete vedere poi le fotografie, i titoli di cui vi parliamo, insomma, trovatevi un PC oppure al telefono e seguite le nostre pagine Facebook e YouTube. Se ci mettete anche un like, sapete che non ci dà certo fastidio, anche perché così ci sembra di avere un dialogo più diretto con voi quando vediamo i vostri volti, insomma, che ci mettono il like, o magari anche quando ci fate delle osservazioni, ci dite cosa pensate, quali sono le vostre preoccupazioni in questo momento, cosa pensate anche di questa rassegna. Allora, finiamo le pagine del Gazzettino Nazionale, arriviamo a Belluno, eccoci qui. Allora, il dato è tremendo, è sul lavoro, è sull'economia provinciale, e il titolone è questo: ha chiuso un'azienda ogni 2 giorni. La Camera di Commercio rivela i dati del 2020, perse 194 attività, mentre l'anno precedente erano state solo 97, quindi da 97 a 194 attività chiuse. La preoccupazione del presidente Pozza: non abbiamo ancora visto gli effetti sugli alberghi e sulla ristorazione, quindi possiamo attendersi di peggio. Andiamo a vedere il lancio, poi l'articolo è firmato Trentin e lo potete leggere a pagina 2, noi ci soffermiamo solo sul lancio e poco più. Sono 194 le attività chiuse negli ultimi 12 mesi in provincia di Belluno, più di una ogni 2 giorni. Passano 2 giorni e chiude
un'azienda. Il confronto con l'anno precedente è impietoso, nel 2019 erano state 97, a preoccupare è la tenuta del turismo su tutto questo. Non abbiamo ancora visto il temuto segno negativo, ha spiegato il presidente della Camera di Commercio Mario Pozza. La ripresa avvenuta nei 2 trimestri centrali dell'anno, più 40 sedi, ma era di 82 la crescita nello stesso periodo del 2019, è servita solo ad attenuare l'entità di queste flessioni. A passarsela peggio di tutti, dicono i dati, è il commercio al dettaglio, è la categoria più penalizzata nell'attuale situazione. Allora, il Gazzettino, non credo faccia un gioco di parole, si riappropria del senso dell'aggettivo e scrive cifre positive, e a positivo finalmente vogliamo dare un significato positivo. Terapie intensive e ricoveri, Belluno fa meglio del Veneto. Il commissario della sanità bellunese, Adriano Rasi Caldogno, è ottimista, stiamo forse percorrendo la via d'uscita. La dimostrazione starebbe nelle cifre, la percentuale di ricoveri e terapie intensive a Belluno è inferiore alla media veneta. In realtà, se guardiamo il numero che vi dicevo prima, cioè l'indicatore che lo Stato, su indicazione dell'Istituto Superiore di Sanità, cioè su indicazione della scienza, l'indicatore che lo Stato ha deciso di prendere in considerazione, quello dei nuovi positivi sui 100.000 abitanti, Belluno non va bene. Ieri, ripeto, mentre avevamo il Veneto a 20 nuovi positivi su 100.000 abitanti, Belluno segnava 39, cioè il doppio del Veneto sostanzialmente. Quindi se è vero che qualche numero degli ospedali ci induce a ottimismo, ed è un'ottima notizia quella che dà il commissario della sanità bellunese Adriano Rasi Caldogno, è anche vero che non tutti i nostri indicatori ci inducono a sostenere che Belluno sia messa meglio del Veneto, anzi Belluno probabilmente continua ad essere messa peggio del Veneto. Turismo, la rabbia degli operatori, lavoro o ristori. Stamattina un flash mob ad Alleghe, Rabba, Falcade, Marmolada e Zoldo. Flash mob distanziato, dice il titolo, il lancio prima pagina, all'insegna del motto lavoro o ristori. Questa mattina, in contemporanea, ad Alleghe, Rabba, Falcade, Marmolada e Zoldo, in campo scenderanno i tanti operatori del turismo invernale che, con l'ennesimo posticipo dell'apertura degli impianti sciistici, sapete che le ha messi il DPCM, lo mette a metà febbraio, dopo l'aggravarsi della situazione pandemica, vedono ormai compromessa la stagione, se non addirittura mai iniziata e già terminata. Il grido d'allarme sarà ripreso dall'alto da un drone. Allora, il caso degli infermieri, l'ULSS posticipa le assunzioni delle RSA, intesa raggiunta tra ULSS e RSA. Le assunzioni degli infermieri saranno posticipate, ma il problema di organici nelle case di riposo per ora rimane. Sapete cosa vuol dire questa faccenda? Sapete che è stata fatta un grande concorso per l'assunzione in ULSS, negli ospedali, nelle strutture sanitarie pubbliche, di infermieri. Moltissimi infermieri bellunesi hanno partecipato al concorso, lo hanno passato, quindi avranno un posto di lavoro negli ospedali, nelle strutture dell'ULSS. Ma da dove vengono questi infermieri? Vengono soprattutto in larghissima parte dalle case di riposo, dove i contratti non sono vantaggiosi come quelli dell'ULSS, dove ci sono situazioni comunque diverse che forse vengono giudicate più pesanti. Ecco, non dappertutto così, però in generale insomma è un po' questa l'impressione. Fatto sta che le case di riposo, che già fanno fatica a trovare infermieri normalmente, in questo caso, se l'ULSS se li porta via, diciamo, attraverso questo regolare concorso, per le case di riposo rischia di essere un guaio grosso. E l'intesa appunto raggiunta tra l'ULSS e le RSA e le case di riposo è proprio questa, che le assunzioni in ULSS vengano posticipate per dar tempo alle case di riposo di trovare una soluzione alternativa. La foto centrale, Cortina, polemiche sul video di un influencer sui social, Ferrari nella neve salvato dai pompieri. Sono rimbalzate in rete le immagini dell'influencer Pirillo, confesso di non conoscere questo individuo, che durante una delle più grandi nevicate degli ultimi anni ha raggiunto Cortina insieme ai suoi amici al volante di alcuni bolidi da sogno. Non sono mancate le polemiche, anche e soprattutto perché c'è stato bisogno dei pompieri poi per tirarlo fuori dalle rogne. Belluno, tassa di soggiorno, gli albergatori dicono toglietela, andiamo avanti, banda larga solo fra 3 anni arriverà in tutti i comuni. E qui diamo una notizia
così insomma importante, credo si stanno facendo degli sforzi enormi per mettere giù sta banda larga, non è detto che quando fra 3 anni si finirà non ci siano già nuovi sistemi, perché avanzano nuove tecnologie su cui in altri stati già si punta molto. Dietro c'è Elon Musk con i suoi progetti di copertura satellitare dall'alto e di offerta dall'alto, dal cielo, della banda larga, e quindi tutti i nostri sforzi per mettere giù i cavi, diciamocelo chiaramente, potrebbero perfino risultare, non dico vani perché comunque li si utilizzerà, però insomma aveva senso se si faceva prima, ecco, per dirla in modo brutale. Borgo Valbelluna, ex ACC, appello dei sindacati, manca liquidità, presto un incontro al Ministero. Allora noi andiamo avanti, vediamo i grafici che la Regione ha realizzato per mostrare che la situazione di Belluno è buona, la pressione sugli ospedali non è così elevata come nel resto del Veneto, e questi sono sicuramente dati positivi. Il titolone è questo: Rasi, imboccata la via d'uscita. Noi ci aggrappiamo a questo titolo perché speriamo veramente che le cose stiano così, lo vediamo da molti indicatori, però ripeto, per quello che possiamo analizzare noi dell'Amico del Popolo, numeri in mano, abbiamo l'impressione che Belluno stia facendo ancora un bel po' di fatica in più rispetto al Veneto, quindi da noi serve un di più di attenzione e cautela. Concorso per gli infermieri, trovato l'accordo, abbiamo detto non ci torniamo su, ogni 2 giorni addio a un'attività, turismo, rebus della tassa di soggiorno, morto Barzon, il parrucchiere che anticipava, mode e futuro, aprì il salone Guido a Porta d'Oiona, le sue poltrone erano molto ambite. Un altro personaggio che se ne va, un altro lutto di questi ultimi mesi. Mondiali di sci a Cortina, vigili anche dal capoluogo, burocrazia e pandemia tengono a freno le reti. Il report mette in luce le carenze della provincia dolomitica sul fronte dello sviluppo. L'unica macchina arancione della locomotiva del nord-est, Padrin, dobbiamo accelerare. L'unica macchia arancione che indica una situazione di maggiore ritardo, e parliamo di infrastrutture tecnologiche. Feltre, la crisi è troppo forte, ora abbasso le serrande. Marco Pilli ha deciso di chiudere il negozio Idea 2000 al centro Le Torri. La bottega era stata aperta nel 2013, schiacciata dal peso della pandemia. Sorriva, palestra dello sci di fondo, morì nel bosco, pena confermata per il datore di lavoro, accadde a Sedico. Dubbi sul futuro Italcomp, serve un incontro al Ministero, parliamo ancora e sempre dell'ACC. Dal Paos in Alpago muove la sua squadra per la prossima sfida elettorale. Amministrazione Luxottica, Sedico, alleati per i più deboli, turismo, operatori stremati in Agordino, flash mob per il lavoro e i ristori. Abbiamo detto niente da fare, la Zingenesta a Canale d'Agordo si arrende al Covid, appuntamento al 2022. Bolidi sulla neve, il video scatena polemiche, abbiamo detto. Dobbiaco Cortina, il titolone di apertura dello sport, ultime rifiniture. Corriere delle Alpi, prima pagina del Corriere delle Alpi, vaccini ridotti, stop a nuove dosi. Come abbiamo detto è una vicenda incredibile. Il sommario dice questo: dimezzate le forniture, Ulsuno destina tutte le fiale per i richiami, Zaia, Pfizer, vergognosa, faremo causa. Questo è il titolone. La foto di apertura riguarda il teatro si arrende, stagione finita, ora aiuti e certezze per ripartire. Questo è un dramma per la nostra cultura. Le superiori del Veneto restano chiuse fino a febbraio, la Regione lo conferma. In assenza di garanzie circa la sostenibilità del rischio epidemiologico, le scuole superiori del Veneto non riapriranno. È stato ribadito l'orientamento della Regione, superiori in DAD fino alla fine di questo mese. La RSA fa i conti con l'uscita degli infermieri, tagliamo le noti. Belluno, l'ULS accelera sui ristori ai centri servizi, c'è 1 milione, gara per i bus, autoguidovie vuole crescere in Dolomiti Bus, dai milanesi la sola offerta per la partnership e la concessione delle linee. Belluno, pestaggio fuori dal bar, è gravissimo. Un muratore, Daniele Vecellio,
36 anni, originario di Auronzo, è stato ricoverato in gravi condizioni all'ospedale di Ancona, lavorava nelle Marche, perché è stato aggredito da 3 persone che lo hanno picchiato brutalmente, è caduto, ha battuto la testa e questo gli ha procurato dei traumi che hanno richiesto un ricovero in ospedale in gravi condizioni. Cuore e nervi saldi, noi finiamo con questo titolo e con questo volto, anche perché viene da Zoldo, abbiamo simpatia per Zoldo in questa situazione in cui si trova anche per colpa dell'isolamento delle frane. Cuore e nervi saldi, Cinzia guida la protezione civile. Cinzia Soldan è la presidente del nucleo operativo di protezione civile Radio Club CB Zoldo Dolomiti, volontaria da 10 anni e gelatiera. Cinzia ha iniziato fin da piccola ad aiutare i suoi compaesani, istruita dalla nonna nel piccolo villaggio di Astragal. Ecco, con questo volto simpatico e determinato noi chiudiamo la nostra rassegna, vi auguriamo una buona giornata, come al solito buon martedì, sempre attenti, sempre sereni, andiamo avanti, ciao a tutti, ciao.